Senti, già te l'ho detto, la parrucca arancione oggi non te la posso prestarle. Non posso! L'ho persa, capito, l'ho persa! Ma basta, dà, dà, dà. Ma cazzo non puoi scontare. Partendo, sparisci! Sono tornati? Sei iniziotti, ma sai che ce l'hai macchissima e fregnava. Lo sai, dottore, mi sono passati davanti tanti uomini. Anche se poi finiranno sempre per stare dietro. Io mi guardo e vedo uno scherzo, una pazientetta, una parrucca arancione. Magari ha ragione! Cogliosi! Non sono stata mia! Non è colpa mia!